Allarme! L'Europa ha appena ottenuto le proprio Spider-Man! La scimmia notturna! È un uomo misterioso! Lui è misterio? No! È Spider-Man? No! Lui è... La scimmia notturna! Combatti gli elementali! Acqua! Tempesta! Sabbia! E fuoco! Attenzione! Non giocare con il fuoco! La scimmia notturna! Disponibile solo su Walmart! La scimmia notturna!